Esce da lì? Da quando è morta Pana, ma molto raramente. È diventato un problema anche farla mangiare. Provate col bacon. Col mio gatto funziona. No, grazie. Coraggio, Winter. Vieni fuori. Non la forzare. Piano, Sawyer. Vieni qui. Bravissima. Così. Coraggio, Winter. Vieni qui. Sta venendo. Vieni. Così. Bravissima, così. Brava, Winter. Ci sei quasi. Sì, così. Ora ti tiriamo fuori dalla vasca. E prendiamo l'impronta. Continua a crescere. Dobbiamo fare una coda nuova. E quando la metterai... Ti sentirai meglio.